Mi perdoni, davvero scusi, non volevo. Non fare così. Nini. Nini, oltretutto ho rovinato la sua torre, mi scusi. Nini, smettila, non devi chiedermi scusa, sta tranquilla, va tutto bene, va tutto bene, sta tranquilla. Sto sognando. No. Mi dà un pizzico? No. Ai, no. Nini. Non sto sognando. Va tutto bene, sta tranquilla. No, oh no, devo tornare alla pensione. No, dai, resta con me. Devo tornare alla pensione. Non andartene, resta con me, ti prego. No, mi lasci andare, mi lasci andare. Ti accompagno io. Allora prenderò l'autobus e metto. Ma non ti lascio prendere l'autobus, che idea? Cerca di stare tranquilla. Che dovrei fare? Dovresti restare con me, cercare di stare tranquilla. Anche io sono nervoso, nemmeno io so cosa fare, però... Senti il mio cuore come batte. Anche a me batte forte, forte il cuore. Ma non ce la faccio, signor Parker. Io non so... Esattamente come hai fatto. No. No. Nini. Ma non ce la faccio, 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 non ce la faccio. Grazie.